BOOOOOMBA! Vincenzo mi fate a me? Ti ha permesso? C'è qualcuno? Senza te non forse sta perché non mi appartirei Perché mi piace tu? Chiamate i bombieri! Povero campiano, hai perduto la compagna Terapia tappiocco, prematurata la supercazzola o scherziamo? Scusi, noi siamo in quattro, come se fosse Antani anche per lei soltanto in due oppure in quattro anche scribai come falina Allora ragioniere che fa? Batti? Ma, mi dà del tu? No no, dicevo, batti lei? Ah, congiuntivo! Sì! Aspetti! Anna! A dove sei cornetta una fragola? Siete ancora ed oggi, come sempre, dei poveri comunisti! Ti so pazze! Un ciscassato, cazzo! Andamo bene! Proprio bene! E io... ...will always... ...love you... Ma che puzza di cacca! In fondo... ...è solo un trucco... ...sì... ...è solo un trucco... Noi ho voleva seguare l'idris! Ciao sono ciao! Vediamo nel cipolla perché serve più! Ve faccio piagni! Si... ...pu... ...fare! Capra! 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 Volevo più c'era di qua... ...se sva! Oh, oh, oh! Mi piace! Oh! Oh, oh, oh! Oh, oh, oh! A noi ci piace! Le mani e bene! E non ci piace lavorare! E non ci piace lavorare! Mi piace!